destra e la sinistra. Come puoi ben vedere, diciamo, il peso non è... Giriamo la testa verso destra, ok, vedi che il naso non riesce ad arrivare alla spalla, invece dovrebbe farlo. Giriamo dall'altro lato, lo stesso precisamente vale per l'altro lato, vedi? Ora voglio controllare un attimo le spalle. La spalla, vedi, arriva fino, diciamo, al 90%, però possiamo migliorare ancora un po'. Ti fanno male le spalle ogni tanto? Non particolarmente, no, questa ci arriva benissimo, vedi? Questa qui invece ha più difficoltà, vedi subito così si blocca. Allora ti posso chiedere per piacere di venire qua sopra? Sì. Grazie. Sopra questa pedana, guarda solo lo schermo. Allora King, questa è una palpazione computerizzata, quindi puoi notare, per esempio, vedi delle aree più tese, soprattutto su questo tratto della tua colonna vertebrale. Noi faremo un trattamento particolare usando anche delle coppette. La coppettazione è una terapia che diciamo viene anche da tempi lontani, però ora con la tecnologia è assolutamente stata migliorata e automatizzata in maniera incredibile. Vedrai quanto poi nel tempo miglioreranno le tue condizioni e le tue contratture, va bene? Ti posso chiedere per piacere di venire qua sopra, guarda, sali proprio da sopra questa pedana dandomi le spalle, guarda avanti per piacere. Questa bilancia ci permette non tanto solo di vedere il peso, ma di vedere come è bilanciato tra la destra e la sinistra. Come puoi ben vedere, diciamo, il peso non è, diciamo, mal direzionato, un pochino quasi 50 e 50, quindi comunque l'equilibrio è mantenuto molto bene. Ti posso chiedere di sederti? Guarda, vieni. Siediti di qua, verso di qua, grazie. Bene al centro. Perfetto. Allora, dammi per piacere le mani, tutte e due, mantieni le dita aperte, così, e non mi fare vincere, cercherò di avvicinarlo, tu non mi devi fare vincere, tieni forte, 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 buono, chiudi, tieni forte, ottimo, piega così, spingi in basso, ottimo, spingi in alto, ottimo, spingi in alto, ottimo, spingi di lato, ottimo, qui non ci sono grosse problematiche, giù la testa, spingi in basso,
neanche qui, quindi comunque è soltanto una questione meccanica. Ti faccio vedere, se mi dai questo braccio, tieni la testa dritta, spingi in alto, sarà fortissimo. Se io ti chiedo di girare pochissimo per metà verso sinistra, spingi, qua cedi subito, ok? Questo vuol dire che la cervicale alta in torsione verso sinistra la dobbiamo correggere. Gira tutta la testa, spingi in alto il braccio, ottimo. Fammi vedere dall'altro lato, dritta la testa, spingi in alto, ok. Ruota per metà, spingi in alto, qua non c'è niente, ruota tutto, spingi in alto, qua c'è qualcosa. Quindi abbiamo la cervicale alta a sinistra, la cervicale bassa a destra che stanno creando dei problemi, ok? Inizierò il lavoro con una liberazione più muscolare. Ti faccio vedere come possiamo far migliorare il movimento della spalla, che come puoi ben vedere arriva non proprio alla fine del movimento, mentre da questo lato è assolutamente perfetta, ok? Ti faccio vedere subito cosa possiamo andare a fare. Posizionerò una luce infrarossi, così, su di te. Ti chiedo di darmi il braccio, di ruotarlo verso l'esterno, così, bravissimo, solo questo, grazie, questo non mi serve, solo questo. Fai 3 respironi lunghi, butta, più lento, ancora 3, ruota bene verso l'esterno, ancora. Dammi il braccio, guarda già come migliora. Molto bene. Adesso tieniti per piacere la spalla qui. Scusami, girerò da questo lato. Dammi per favore il braccio. Esattamente dall'altro lato anche cortesemente, bravissimo. Benissimo. E adesso ti faccio vedere quanto migliora la tua spalla già da subito, senza ancora aver neanche manipolato. Questa la possiamo spegnere, guarda un po', la spalla arriva fino alla fine e oltre, vedi? Subito. Adesso ti faccio vedere, avevamo un problema in rotazione verso sinistra per la cervicale alta, stai dritto, appoggia bene a me, tanto è comodo, mantieni così, guarda con gli occhi, soltanto gli occhi, la testa morbida, ok? Occhi a sinistra, ora occhi a destra, eccolo là. Adesso dall'altro lato avevamo la cervicale bassa invece, che era in difficoltà. Morbido, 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 eccolo là, vedi? Adesso
ripropongo lo stesso test di prima, testa dritta, spingi in alto, ok, avevamo un cedimento a metà di movimento di cervicale verso sinistra, spingi in alto, direi che proprio non esiste più, dall'altro lato, spingi in alto, gira tutta la testa, esatto, dall'altro lato, spingi e non c'è più, vedi? Sei perfetto. Fammi vedere adesso se il naso arriva alla spalla, direi che la supera pure, va benissimo. Lo stesso assolutamente dall'altro lato, va bene? Adesso ti faccio mettere a pancia in giù. Sì. Ci sono dei poggiabraccia qui. Pancia in giù, grazie. Questo lo possiamo togliere. Guarda, un po' più in basso, c'è il poggiatesta, vedi? Un po' più in giù, grazie, perfetto. Le braccia, guarda, le posizioniamo qua davanti, ok? È più comodo, no? Sì. Controlliamo il bacino. Il bacino sinceramente perfetto, non ci sono grossi problemi. E andiamo ad applicare le coppette di cui ti parlavo prima. Sentirai bene un'aspirazione. Questa era la zona più contratta, ne mettiamo addirittura uno in più così che ci permetta di rilassare molto bene quest'area, la alterneremo. Nel frattempo io vado a correggere la prima lombare che, come si può vedere da questa immagine, è in rosso bilaterale, quindi è in posteriorizzazione, la dobbiamo riportare in alto. In avanti più che altro. Fai un bel respiro, ancora, butta, ancora, butta, ancora, butta, perfetto, ancora, butta, ancora, butta, molto bene. Lo stesso farò qua. Respira, butta, respira, butta, respira, butta, molto bene.
rimani in questa posizione. Dammi il braccio per favore, lascialo bene morbido. Quindi questo braccio cortesemente. Rimani un attimo qui, grazie. Morbido. Morbido. Ecco fatto. Rilassa, fai un bel respiro, butta l'aria. Ecco fatto. Molto bene. Ti faccio mettere sul fianco verso di qua. Un attimo, prendiamo il cuscino. Appoggia bene la testa, mettiti bene sul fianco, così. Questa la metti qui, questa la mettiamo così. Rimetterò un attimo la coppetta. Morbida, morbida, morbida. Molto bene. Piega qui.
Non mi aiutare. Tieni bene la mano qui, morbido, lasciati andare a terra, così. Dall'altro lato per piacere. Gira di te, verso di me. Questo lo mettiamo così, questo lo dai a me. Morbido, morbido, ecco fatto. Pancia in su, solleva la testa, giù. Questa è una bella trazione cervicale. Prendi aria, rilassa il collo, butta l'aria, lascia tutto bene, ecco fatto. Vieni pure seduto, di là. Ah, non ti serve, però hai preso un po' di altezza. Gira bene ancora la testa, super perfetta, va bene, è ancora meglio anche sulla sinistra, insomma eccezionale qua, va bene. La spalla è assolutamente impeccabile e la liberiamo soltanto un altro pochino con questo modo qui, morbido, morbido, ecco fatta, hai sentito pure il clicchio, ed è ancora meglio, vedi? Vieni pure in piedi. Allora King, il nostro trattamento è finito qui, fammi sapere come stai, come è andato il trattamento secondo te. No, sono molto soddisfatto, onestamente ero un poco spaventato all'inizio perché non l'avevo mai fatto in passato, però durante il tempo sono seduto a mio agio, molto rilassato, devo farle complimenti, ha fatto davvero un Mi buon fa lavoro. molto piacere e sono contento che hai provato delle cose assolutamente nuove, uniche, che spesso è anche difficile da trovare tutte insieme, quindi sono contento che hai potuto avere una prima esperienza molto completa e che ti possa sicuramente dare enormi benefici nel breve termine e anche nel lungo termine. È stato un piacere conoscerti. Grazie. Grazie per aver scelto il mio studio. Grazie mille, grazie a lei. Arrivederci. Arrivederci.